Piace sempre di più la preapertura della Mostra del Cinema, la serata che precede l'inaugurazione, offerta gratuitamente ai veneziani, ha fatto il boom di presenze. 1400 persone in Sala d'Arsena, un sold out davvero di buon auspicio. Del resto, il programma scelto dal direttore Alberto Barbera era particolarmente ghiotto, con la proiezione di 2 film shakespeariani e veneziani di Orson Welles, Il mercante di Venezia e Otello, e inoltre la musica dal vivo dell'Orchestra di Alessandria. In such a place, such sombre songs as are expressed in the condition. Il tributo a Orson Welles nei 100 anni della sua nascita è stato un evento straordinario per la presentazione in prima mondiale del film fantasma di Orson Welles, Il mercante di Venezia, un film considerato perduto e che invece, grazie al ritrovamento di preziosi materiali da parte di Cinema Zero di Pordenone, è stato ricostruito in una nuova copia con la collaborazione anche del Film Museum di Monaco di Baviera. I 35 minuti di pellicola mostrano uno Shylock cupo e ieratico che si aggira in una Venezia a colori incredibilmente senza turisti. Di questo film del 1969 Welles non girò mai il finale. Ma la preapertura della 72esima mostra di arte cinematografica di Venezia ha restituito al pubblico anche la colonna sonora dell'ultimo film shakespeariano di Welles, firmata da Angelo Francesco Lavagnino, il compositore genovese che collaborò a lungo con il geniale regista. Anche la partitura originale scritta per Il mercante di Venezia andò perduta, ma per fortuna è stata desunta dall'unica registrazione esistente e a Venezia è stata eseguita per la prima volta in pubblico. Così la serata di preapertura è stata anche l'occasione per scoprire o riscoprire un eccellente e purtroppo dimenticato compositore, particolarmente attivo nel cinema. In Sala d'Arsena erano presenti le 3 figlie del maestro Lavagnino, alle quali si deve il ritrovamento della registrazione. L'Orchestra Classica di Alessandria, che da molti anni organizza un festival dedicato proprio ad Angelo Francesco Lavagnino, ha fatto risuonare la musica del mercante di Venezia in tutta la sua tavolozza di timbri e colori, nei suoi accenti ora vivaci e giocosi, ora solenni e malinconici. A dirigere l'orchestra il maestro Roberto Granata, che ha decodificato e trascritto personalmente le note di Lavagnino, scomparso nel 1987. L'omaggio della Biennale a Orson Welles si è concluso con la proiezione della versione lunga, restaurata dalla Cineteca Nazionale di Roma, dell'Otello. Si tratta di una rara versione italiana, con i dialoghi a cura di Gian Gaspare Napolitano e un Orson Welles doppiato da Gino Cervi. In questa veste Otello avrebbe dovuto essere presentato a Venezia nel settembre del 1951, ma all'ultimo Welles ritirò il film dal concorso, annunciando che non era pronto. Desdemona ed Otello. Si rifece l'anno successivo vincendo a Cannes. Insomma, ci sono voluti 64 anni, ma finalmente l'Otello di Welles ha raggiunto il Lido di Venezia, la sua originaria destinazione. Te l'ho già detto prima e non mi stancherò di ripetertelo. Io odio il Moro.